andiamo sinistra 5 più 50 destra 5 più in sinistra 4 per destra 5 più 80 vista al muro sinistra 5 meno per destra 5 lunga lunga diventa tornante destro 80 rail sinistra 5 più in destra 5 più 80 le gomme destra 4 per attenzione sinistra 3 più più per destra 3 più in sinistra 3 meno subito destra 2 in sinistra 2 per destra 3 in sinistra 5 più doppia 100 attenzione al rail tornante sinistro meglio di 2 quasi destra 5 più doppia in sinistra 80 destra 5 30 sinistra 3 più 100 destra per sinistra e sinistra 5 meno per destra 4 lunga 50 alle gomme tornante destro chiude in fondo e sinistra 5 più 100 attenzione al rail tornante sinistro destra 5 più in sinistra 5 più 80 destra 4 30 attenzione tornante destro in sinistra 3 100 dopo la chiesa sinistra 5 più per destra indosso subito sinistra 2 doppia gancia in uscita e destra 5 più e sinistra 5 più 100 destra 5 per sinistra 3 più no per destra 5 più stringe 100 dopo l'osso accendo sinistra per destra 5 più 30 all'albero destra 4 più in sinistra 5 lunga chiude in fondo e subito attenzione tornante destro meglio di 4 destra 5 in sinistra 2 più stringi in mezzo 100 destri inversione sinistra 80 sinistra per destra per sinistra 80 a vista destra 3 più più sudosso in sinistra 4 e destra 5 subito scicane e a destra e subito sinistra 2 gira su pontino sporca 80 a vuoto destra 3 più gira molto in sinistra 4 lunga lunga tieni 30 sinistra 4 per destra 3 più corta 4 per il 3 più corta 30 destra per sinistra 4 in destra 5 più 30 sinistra 5 lunga per destra 3 più per attenzione antitaglio sinistra 5 sinistra 5 per destra 3 subito attenzione tornante sinistro 50 inversione destra andiamo 100 sinistro indosso andiamo giù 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 spiziona tornante sinistro 50 tornante destro e tornante sinistro giù gas 50 destri sinistra per tornante destro 80 destri 150 dosso tornante sinistro 80 tornante destro sinistra per 80 destri e tornante sinistro 80 sinistri per destra 4 più in sinistra 3 e attenzione tornante sinistro tornante destro 50 destra 4 per attenzione tornante sinistro 50 sinistra 5 più 80 sinistri per destra 4 più e attenzione chicane entri a sinistra 80 a vista tornante destro 80 sinistra 4 per destra 4 più più corta in sinistra 5 più 80 tornante sinistro 30 30 30 destra 5 più in sinistra 5 più 150 attenzione sinistro per tornante destro 50 stop destra 5 più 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 Dieci e di...